Una bambina curda è morta travolta dalla corrente del fiume Dragogna mentre con la madre tentava di superare il confine tra Slovenia e Croazia, ennesima vittima sulla via balcanica. 2 milioni di ungheresi sono stati vaccinati con lo Sputnik russo o il Sinopharm cinese, che però non sono riconosciuti dall'Unione Europea. In pattuglia con i carabinieri che in Kosovo garantiscono l'ordine e la pace a Mitrovica, città contesa da serbi e albanesi. In Albania l'ex carcere di Spach è stato trasformato in un luogo della memoria per ricordare le vittime della dittatura di Enver Hoxha. Dalla nave Bodrog fu sparato il primo colpo di cannone della Grande Guerra. A Belgrado l'ex cannoniera austro-ungarica è stata trasformata in un museo galleggiante. Una madre aggrappata a un ramo e la corrente del Dragogna, ingrossato dalle piogge, che si è portato via la sua bambina di 10 anni. È successo in Istria, al confine tra Slovenia e Croazia, a circa 20 km in linea d'aria da Trieste. L'ennesima tragedia sulla via balcanica. La donna è una cittadina turca di etnia curda. Insieme ai suoi 3 figli maschi e alla bimba tentava di attraversare il Dragogna e arrivare in Slovenia. La bambina era sordomuta. A salvare la madre sono stati i poliziotti sloveni e croati. Il corpo della piccola è stato ritrovato dai sommozatori. Le autorità slovene hanno respinto i sopravvissuti in Croazia, dove hanno chiesto asilo. Sono migliaia gli immigrati dall'Asia e del Medio Oriente che nei campi profughi della Bosnia aspettano per poter tentare di arrivare nell'Europa occidentale attraversando la Croazia. Il Consiglio d'Europa ha pubblicato un rapporto in cui accusa le autorità croate di gravi violenze contro i migranti e i rifugiati e di aver impedito loro di chiedere asilo. In ottobre i giornalisti investigativi riuniti nel gruppo di lavoro Lighthouse Report avevano pubblicato le immagini di un'unità speciale della polizia croata che prendeva a frustate un gruppo di immigrati poi respinti in Bosnia. Noi vediamo già dal 2016 l'utilizzo sistematico e sistemico di metodi violenti e illegali che vanno a discapito delle persone migranti che cercano protezione internazionale in Europa. Vediamo questo comportamento sia dalla Croazia ma anche da altri Paesi membri dell'Unione Europea e da questo possiamo concludere come si parli di in realtà una politica tutta europea che viene direttamente dalle stanze istituzionali di Bruxelles. Per quanto riguarda la Croazia è sicuramente importante menzionare che la Croazia in questo momento è in fase di trattativa per entrare nello spazio Schengen e che spesso la Croazia è stata, complimentata da parte di autorità nazionali altre per la loro gestione della frontiera esterna dell'Unione Europea. La Croazia realizza 1/5 del prodotto interno lordo grazie al turismo. Per Zagabria l'eliminazione dei controlli alle frontiere è un obiettivo strategico. Il Consiglio UE per gli affari interni ha approvato l'ingresso della Croazia nell'area Schengen, un atto necessario per consentire al Consiglio di far entrare il paese adriatico nel sistema. Il Consiglio degli Affari Interni ha confermato che la Croazia rispetta tutti i parametri del sistema Schengen. La decisione è stata presa all'unanimità. Nella maggioranza del governo conservatore c'è anche Furio Radin, parlamentare eletto dalla comunità italiana. Radin è vicepresidente del Sabor, il Parlamento croato. Anche lui condivide l'obiettivo Schengen. È importantissimo per noi italiani perché ci avvicina ancora di più all'Italia, alla nostra madrepatria culturale, se vogliamo. Per i cittadini croati è importante perché vuol dire essere ancora di più in Europa. Ma perché la Croazia permette alla propria polizia di commettere queste violenze? Se è vero, io sono assolutamente contrario, cioè tolleranza zero nei confronti di qualsiasi tipo di violenza nei confronti di tutti e in questo caso nei confronti dei migranti, perché la Croazia non è un paese razzista, è un paese europeo e deve comportarsi e si comporterà secondo i valori europei. I volontari delle organizzazioni non governative però accusano proprio l'Europa per le violenze contro gli immigrati. La Croazia non è l'unico paese membro dell'Unione Europea che è stato portato di fronte a un tribunale. Infatti anche la Corte di Roma ha condannato comportamenti illegali da parte della polizia italiana, così come le corti slovene e austriache.
Dal 2014 ad oggi, in tentativi di passare illegalmente il confine tra la Slovenia e la Croazia, sono morte 21 persone. In Romania grave atto contro la libertà di stampa. L'inviata della RAI, Lucia Goracci, e i componenti della sua troupe sono stati prima minacciati e poi sequestrati e picchiati negli uffici della senatrice Novax di estrema destra Diana Sosocia. La polizia romena, chiamata dalla collega Goracci, invece di difendere i giornalisti, li ha portati in un commissariato di Bucarest e trattenuti per molte ore. I componenti della troupe sono stati liberati solo dopo l'intervento dell'ambasciata italiana. Omar Minniti è uno degli italiani che hanno ricevuto un vaccino non autorizzato dall'Agenzia Europea per i Medicinali, pur vivendo in un paese dell'Unione Europea. La scorsa primavera gli sono state somministrate 2 dosi di Sinopharm, il primo vaccino cinese riconosciuto dall'Organizzazione Mondiale della Sanità. Omar, 44enne di Reggio Calabria, ha accolto l'opportunità offerta dal governo ungherese, che, unico nell'Unione, ha messo a disposizione dei suoi cittadini Sinopharm stesso e Sputnik. Così Minniti si è potuto vaccinare già ad aprile, quando in Italia si iniziava ad aprire la campagna ai 70enni. C'era la possibilità di saltare la coda, di non fare una lunga lista d'attesa e di andare immediatamente presso il centro vaccinale, e poi mi convinceva comunque l'idea di un vaccino pubblico. Posso dire che non ho avuto nessun effetto collaterale. Oltre a me l'hanno fatto sia la mia compagna, sia mia madre e mio fratello, che vivono anche loro qui in Ungheria, e anche numerosi connazionali che fanno parte della mia bolla sociale. Gli accordi con Russia e Cina, con i quali l'Ungheria vanta buoni rapporti, hanno permesso ai magiari di essere più vaccinati d'Europa, ad esclusione di Malta, per tutta la primavera. Le fiale arrivavano in abbondanza perché Sputnik e Sinopharm si aggiungevano alla fornitura negoziata dalla Commissione Europea. I 2 milioni di residenti che hanno scelto Sputnik e Sinopharm hanno dovuto però subire le conseguenze del mancato riconoscimento di uno dei 2 o di entrambi i vaccini da parte di molti paesi europei. Per tornare in vacanza in Italia, Omar infatti ha dovuto sottoporsi a un tampone molecolare. Perché io ho un Green Pass, che è valido qui in Ungheria e in pochi altri paesi che accettano il Sinopharm o accettano anche lo Sputnik, però in Italia il mio Green Pass è di fatto non valido. Lui e altri quasi 3 milioni di ungheresi che si sono sottoposti alla terza dose dovrebbero aver risolto questo problema. Il codice QR di Omar è finalmente valido con l'app Verifica C19 dell'Italia dopo il richiamo con Pfizer-BioNTech. Sulle terze dosi c'è stata una forte accelerazione nelle ultime settimane in Ungheria, centri senza prenotazione aperti 12 ore al giorno. Non capisco le persone che non si vogliono vaccinare, è necessario non solo per se stessi, ma per tutti. Noi abbiamo già fatto i 2 vaccini, abbiamo la figlia più grande incinta, anche lei vaccinata, e ne abbiamo approfittato per fare la terza. Buona la risposta dei cittadini già vaccinati. L'Ungheria è ora il paese europeo con la maggior quota di popolazione coperta con 3 dosi. La campagna invece stenta a convincere chi è finora rimasto al palo. Se nei primi 5 mesi sono stati vaccinati 5 milioni di cittadini, nei successivi 5 il vaccino ha raggiunto solo un altro milione, con il 64% della popolazione coperta, 14 punti sotto l'Italia, ma sopra qualsiasi altro paese del centro-est Europa. La grande varietà di vaccini utilizzati in Ungheria, 6 di diverso tipo, ha permesso inoltre di paragonarne l'efficacia. Sappiamo che per circa l'85% delle persone che lo hanno ricevuto, il vaccino cinese è stato molto utile. Purtroppo questa percentuale è più alta per i giovani, più bassa per gli anziani. Uno studio ungherese ha certificato per Sinopharm un'efficacia sotto il 50% dagli 85 anni in su, risultando peggiore sia nella protezione dall'infezione sia dalla malattia. Promosso a pieni voti Sputnik, che si è dimostrato all'altezza dei prodotti approvati dall'EMA. Mitrovica è divisa in 2 dal fiume Ibar. La zona sud, la più popolosa, è a maggioranza albanese. Il suo principale luogo di culto è la moschea Isa Beg, recentemente ricostruita dalla Turchia. La moneta circolante è l'euro, come in tutto il Kosovo. A nord c'è un altro comune, Mitrovica Nord, a maggioranza serba.
Ha il suo sindaco in quanto municipalità della Repubblica del Kosovo, ma come altre città a maggioranza serba anche istituzioni parallele di Belgrado che considera il Kosovo una propria provincia. Si paga in euro, ma è accettato anche il dinaro. Ci sono scuole e università serbe. Il principale luogo di culto è la chiesa ortodossa di San Demetrio, realizzata meno di 20 anni fa. Sorge su una collina da cui si vedono le due città di Mitrovica, anche se non si vede il simbolo della loro divisione, il ponte sull'Ibar. Come la chiesa e la moschea è di recente costruzione. È presidiato dalla KFOR, la forza multinazionale che opera nel paese, è affidato ai carabinieri. La situazione oggi a Mitrovica è un po' quella di sempre. È una situazione apparentemente calma, ma questa calma è molto fragile. Basta poco perché gli animi si riscaldino e le due etnie tornino a contrapporsi. È successo di recente. A metà ottobre gli scontri a Mitrovica Nord in seguito a un'operazione di polizia kosovara contro il contrabbando. Ci furono almeno 7 feriti. Prima la crisi sul reciproco riconoscimento delle targhe delle auto che transitano fra Serbia e Kosovo. Poi è tornata la calma, apparente. Abbiamo delle pattuglie che effettuano staticità sul ponte e più abbiamo la dinamica che ha il compito di controllare e monitorare i vari obiettivi sensibili, cercando di creare un approccio di cordialità con la popolazione locale. Le due Mitrovica sono collegate da altri ponti carrabili. Questa, a nord, è la zona di Little Bosnia. Questa dove stiamo entrando invece è il quartiere di Little Bosnia. Abitata anche da albanesi e rom, la zona più multietnica della città. È sempre una zona molto trafficata ed è una zona di quelle anche un po' vivaci dal punto di vista dell'ordine pubblico. Cioè, quando succede qualcosa, spesse volte il teatro non è solo il ponte o i due ponti, ma questa zona che è immediatamente a ridosso dei ponti. Procedendo, si passa davanti alla sede di un ufficio governativo serbo e degli altri uffici di governo locale parallelo. In ogni città, in ogni municipalità del nord del Kosovo ci sono 2 sindaci, alle volte possono coincidere come figura, ma un sindaco eletto nell'ambito delle elezioni kosovare e un sindaco invece che viene eletto nell'ambito della Serbia. L'ultima questione riguarda la controversia legata alle centrali e stazioni elettriche del nord, attualmente gestite da una società serba. Si teme che le forze speciali della polizia kosovara possano prendere a breve militarmente il controllo delle centrali, innescando nuove violente reazioni. È un posto scelto per far soffrire la gente. Un posto che ci sono 5 montagne e dentro di queste 5 montagne stava il campo. Vedevamo poche sole là. L'ex carcere di Spac dista poco più di 100 km dalle principali città albanesi Durazzo e Tirana. Per arrivarci bisogna viaggiare 2 ore in auto, inerpicandosi su montagne oggi quasi disabitate. Socrate Mano, 65 anni, fu arrestato appena 18enne e tra quelle montagne fu costretto ai lavori forzati in una miniera. Oggi tra le mura in rovina si leggono ancora i messaggi propagandistici del regime comunista che qui isolava gli oppositori politici. La mia famiglia viene da una famiglia anticomunista e siamo stati sempre perseguitati dai comunisti. Io volevo scappare dall'Albania per andare dai miei cugini in Grecia e mi hanno condannato 10 anni. Là siamo arrivati fino a 1200 persone in quelli 2 palazzi che stavano là. Dormivano da 60 a 65 persone a una camera con 3 piani
lavoravano in miniera da mattina fino alle 4, alle 5. Ho visto gente che hanno fatto morire con i bastoni, picchiando con i bastoni. Quando tentavano per scappare li ammazzavano. Il sito era talmente inaccessibile che nessun muro perimetrale era stato mai costruito per impedire la fuga. Proprio l'isolamento geografico e la mancata riconversione del penitenziario hanno garantito la conservazione degli edifici. Una ricostruzione tridimensionale è stata elaborata dal Politecnico di Worcester negli Stati Uniti, che insieme all'organizzazione indipendente World Monuments Fund propone il recupero del carcere di Spatch come luogo della memoria collettiva. Nel frattempo il sito è stato messo in sicurezza dal governo di Tirana e alcuni ex detenuti lo hanno potuto visitare dopo tanti anni. A tornare sulle orme dai vecchi dissidenti anche la fotografa Angela Krasniqi, 25 anni, in Italia dal 2001 con la famiglia di origine albanese. Oggi vive e lavora tra Trento e Torino. Dai drammatici racconti della nonna, la curiosità di raggiungere quel posto dimenticato e centinaia di scatti per un nuovo progetto fotografico. Volevo dare un'immagine a quello che mia nonna mi raccontava. L'Albania si sta evolvendo, viene molto raccontata la parte molto turistica, ma manca tutta la parte di storia. Io sono arrivata a Tirana con mio padre che mi ha accompagnato. Per arrivarci c'è tutta una parte sterrata, passi sotto un ponte, poi c'è tutta una parte sterrata che va sempre più in su, è diviso tra camere, quindi c'erano queste due strutture molto alte con all'interno stanze su stanze. Poi invece c'era tutta la parte, penso, di isolamento. Credo proprio che il mio occhio volesse proprio raccontare le cose come le vedo io adesso nel 2021. Il mio scopo è quello di dare voce a chi voce non ne ha più, come in questo caso, oppure voce ne ha ma che non viene ascoltato. Quindi per me è proprio importante che tutti abbiano uno spazio nel mondo. Il Bodrog ha un triste primato. Una cannonata sparata da questo monitore ha dato inizio alla Prima Guerra Mondiale. Era la notte del 28 luglio 1914, un mese dopo l'attentato a Francesco Ferdinando a Sarajevo. Scaduto l'ultimatum alla Serbia, le cannoniere austro-ungariche in navigazione sulla confluenza della Sava e del Danubio iniziarono a bombardare Belgrado. Ora gli specialisti del Museo Militare della Serbia hanno ultimato il recupero di questa cannoniera fluviale dalla storia più che movimentata. La municipalità di Belgrado spera che il Bodrog austro-ungarico o Sava, come fu ribattezzato dagli jugoslavi, diventi un'attrazione turistica. Questo è uno dei pochissimi monitori, forse l'unico, che è ancora in grado di navigare. Questa nave ha avuto un passato estremamente burrascoso. Ha navigato sotto la bandiera di ben 3 paesi. I monitori erano delle cannoniere corazzate con poco pescaggio, adatte alla navigazione sui fiumi o lungo le coste. Il Bodrog fu costruito nel 1904 nei cantieri navali di Budapest. La nave è lunga 56 metri e veniva spinta da 2 caldaie alimentate a carbone. Dopo la Prima Guerra Mondiale fu assegnato al Regno di Jugoslavia e ribattezzato Sava, poi nel 1941 fu consegnato dai nazisti allo Stato collaborazionista degli Ustascia. Ma i marinai nel 1944, quando la nave era all'ormeggio a Slavonski Brod, disertarono, affondarono la nave e si aggregarono ai partigiani di Tito. La nave fu recuperata nel 1946 e servì nella Marina Militare Jugoslava fino al 1962, quando fu trasformata in chiatta per il trasporto di ghiaia. Nel 2015 il Ministero della Difesa serbo decise che bisognava salvare questo monitore. La nave fu assegnata al Museo Militare di Belgrado. In questi 6 anni abbiamo lavorato intensamente per restaurare la cannoniera e per equipaggiarla con materiali, macchinari e armamenti del suo tempo. Nei lavori di restauro sono stati coinvolti anche molti ex ufficiali della Marina jugoslava e volontari di diversi paesi danubiani. Certosino soprattutto il lavoro di ricerca degli arredi e degli equipaggiamenti che hanno ricreato la nave come era nel 1924, quando faceva parte della flotta del Regno degli Sloveni, Croati e Serbi.